Il topo Mezzanotte, mi straio sul letto, una canzone suona nella mia testa. Ma quale? Beh, non lo so. Chiudo gli occhi, ma niente da fare. Nessun oblio, nessuna bacia, nessuna medicina, di tutti i tempi. E così mi alzo e esco dalla mia camera. Un caffeino? Perché no? Dunque vado da credenza e prendo il caffè, ma sento qualcosa. Cosa c'è? Mi guardo a tono e vedo un topo, una molecola affrontandosi a scappare nell'infinito del pianeta, nel mare della notte. Mi sento pronto finalmente per il sonno, per i sogni che mi rimangono. Mi sento pronto per i sogni che mi rimangono. è un po' di sogni che mi rimangono. Grazie.